Allora, buongiorno a tutti. Un saluto a tutti i partecipanti, ai relatori di questa giornata, una giornata dedicata ad un confronto tra i soggetti più autorevoli che compongono il tavolo interistituzionale sull'apprendimento permanente per avviare una riflessione sul piano strategico nazionale delle competenze della popolazione adulta, che è in fase di redazione e di approvazione finale. Sono con noi presenti oggi e ringraziamo della loro presenza e del loro tempo il direttore dell'Ufficio Scolastico Regionale del Veneto, la dottoressa Palumbo, tra l'altro autorevole testimone del lungo e articolato processo che ha condotto il tavolo alla redazione di queste prime bozze che saranno poi sottoposte all'attenzione e all'approvazione definitiva del tavolo per poi proseguire in conferenza unificata. Abbiamo con noi il collega, il dottor Tagliatesta del Ministero del Lavoro, che tutti noi conosciamo, con la sua struttura da anni il Ministero lavora su temi che incrociano il tema dell'istruzione, il tema della formazione, non da ultimo ricordo il lavoro sul sistema nazionale di certificazione, sulle linee guida che come sapete sono state approvate, ed è anche artefice e protagonista attivo del FIAP, nonché coordinatore del gruppo redazionale che è stato incaricato di redigere questa prima bozza e lo ha fatto nei tempi e nei modi dovuti. Lo saluto, sarà con noi, svolgerà un intervento su questa bozza sulla quale stiamo lavorando. Con noi abbiamo anche la dottoressa Tomai, che saluto, ringrazio, anche lei nota al pubblico, soprattutto agli addetti ai lavori. Con lei lavoriamo da anni dividendoci ed incontrandoci sui temi, come che sia nell'interesse delle parti che ciascuno rappresenta rispettivamente. E abbiamo anche la dottoressa Nicoletti in rappresentanza dell'ANCI, anche lei nota al grande pubblico, da anni impegnata sul tema dell'educazione degli adulti e come gli altri ospiti impegnata assiduamente in questi ultimi 2 anni nella redazione della bozza, soprattutto dal punto di vista dello stimolo che ogni volta e del pungolo che ogni volta ci offre. La giornata si articolerà quindi in 4 interventi. Io cercherò di essere molto rapido nel mio per dare la parola chiaramente agli ospiti della giornata. Ringrazio l'USR Veneto per aver voluto ospitare questo convegno nell'ambito di Job Orienta. Ringrazio il direttore a cui mi lega un sentimento di stima e di affetto per negli anni trascorsi insieme al Ministero, che quindi rivedo con grande piacere. Do subito al direttore la parola per un suo saluto, conoscendo sarà qualcosa di più di un saluto, sarà anche un indirizzo per il prosieguo dei nostri lavori. Io quindi spengo il microfono, non so se lo farà la regia, e prendo la parola subito dopo il direttore. Allora, grazie a Sebastian Amelio e grazie a tutti i relatori, ma soprattutto credo che diciamo, l'aver organizzato questo convegno sia un segno di grande intelligenza e lungimiranza, e credo che ci sia davvero bisogno di definire a livello di paese e in questo momento un piano strategico per lo sviluppo delle competenze della popolazione adulta. Noi per quanto riguarda il fronte dell'apprendimento degli adulti, credo che abbiamo 2 questioni molto importanti. Una vorrei definirla così, adesso in modo molto sintetico, quantitativa, e una di tipo qualitativo. Dal punto di vista quantitativo noi sappiamo che, guardando i dati di Eurostat, che appunto è diciamo, il servizio statistico dell'Unione Europea, nel 2019 la popolazione tra i 25 e i 64 anni che era inserita in percorsi di formazione e istruzione
a livello europeo era il 10,8%. L'Italia si colloca al di sotto di questa media, come noto, mantenendo lo stesso trend del 2014, cioè mi sembra che la percentuale sia dell'8,1% della popolazione in questa fascia di età che è in percorsi di formazione e istruzione. E quindi l'Italia ha, diciamo, rispetto ad altri paesi, tipo la Norvegia, la Svezia, che invece hanno medie molto più alte di istruzione per gli adulti, di apprendimento, diciamo, degli adulti, ha sicuramente un problema di numeri, di quantità di popolazione adulta che accede a percorsi di formazione. Ma poi devo dire che è diventato particolarmente urgente la questione del reskilling e diciamo, della popolazione che ha bisogno di rigenerare, vorrei dire così, le proprie competenze. È appena stato pubblicato in ottobre l'ultimo rapporto sui lavori del futuro da parte del World Economic Forum, è proprio dell'ottobre 2020, che diciamo, focalizza vari aspetti, sia su quello che è il trend dei lavori che verranno, diciamo, saranno emergenti nel 2025, quelli che saranno declinanti, diciamo così, ma anche predispone un set di quelle che sono le competenze non solo di tipo tecnico, ma anche di tipo personale, di problem solving, che sempre più verranno richieste. E evidenzia anche come sia fondamentale, proprio perché il Covid ha, peraltro, questa epidemia ha, diciamo, dato un'ulteriore accelerazione al bisogno e alla realtà della transizione digitale di tutti i sistemi lavorativi, di tutti i lavori sostanzialmente, per cui si immagina che entro il 2025 almeno 9 su 10 lavori, quindi quasi tutte le professioni, richiederanno comunque l'acquisizione di competenze tecnologiche o comunque una maggiore digitalizzazione, automazione dei processi produttivi. Per cui la questione non solo della quantità, ma direi del tipo di sviluppo di competenze o rigenerazione di competenze della popolazione adulta si pone come urgentissimo, urgentissimo proprio perché il Covid stesso ha accelerato i fattori che ci portano verso questa necessità di transizione digitale. Mi fermo qui proprio come introduzione. Se devo farlo io. Grazie. Allora, grazie direttore, sperando di averti per tutta l'ora del nostro incontro, in modo che se riusciamo a fare anche un secondo giro di interventi, è interessante continuare a svolgere alcune riflessioni che tu ci hai posto. Il mio compito brevemente, concordandolo anche con il collega del Ministero del Lavoro, è solo quello di fornire in una sorta di punto elenco le informazioni di contesto che hanno consentito in qualche modo la redazione di queste prime bozze che sono all'attenzione, ripeto, del tavolo interistituzionale. La regia tra l'altro mi comunica che sono 300 i partecipanti a questo incontro, non vorrei spaventare quindi Pietro che aveva richiesto il numero e siamo contenti invece, assolutamente contentissimi di questa partecipazione. Mostra anche probabilmente un interesse diffuso nel Paese ad avere informazioni su aspetti strategici. Allora, dicevo, il mio compito è solo quello di ripercorrere con voi una serie di informazioni di contesto. Partirei, come noto, dalla legge 92/12 che ha istituito nel nostro Paese l'apprendimento permanente come diritto. È una legge che definirei in qualche modo epocale, ossia esiste un tempo prima
di questa legge ed esiste un tempo dopo questa legge. Questa legge in qualche modo segna come cesura il dibattito sull'istruzione in generale ed in particolar modo sul tema dell'apprendimento permanente. Questa legge, come sapete, rinvia ad un'apposita intesa in conferenza unificata la determinazione delle politiche di sviluppo dell'apprendimento permanente ed in particolar modo la definizione degli indirizzi per la promozione e lo sviluppo dei servizi a sostegno dell'apprendimento permanente, ivi compresa le reti territoriali. Con questa intesa, che fu siglata nello stesso anno del 2012, un anno in qualche modo anche fatidico perché è l'anno anche dell'approvazione del regolamento col quale vengono istituiti i centri provinciali per l'istruzione degli adulti, dicevo, con questa intesa viene istituito anche il tavolo interistituzionale sull'apprendimento permanente a cui ho fatto riferimento nel mio breve saluto iniziale e che è presente oggi qui con alcuni suoi autorevoli rappresentanti. Il tavolo è costituito da tutti i soggetti firmatari dell'intesa, quindi dal Ministero del Lavoro, dal Ministero dell'Istruzione, dal MEF, dalle regioni, UPI e ANCI. Dopo quindi un lungo e articolato lavoro, diciamo, di confronto, di elaborazione testi, elaborazione dati, il tavolo interistituzionale dà mandato ad un gruppo redazionale, a un gruppo ristretto, di predisporre sulla base di schede che avevamo condiviso all'interno del TIAP, sulla base di un indice di documento che avevamo condiviso all'interno del TIAP, dà mandato a questo gruppo redazionale di predisporre una prima bozza del documento. Nel luglio del 2020 il gruppo licenzia la prima bozza di questo documento che invia al tavolo interistituzionale. Il tavolo interistituzionale svolge un primo esame proponendo ulteriori punti di attenzione e di riflessione. Il gruppo redazionale in qualche modo acquisisce queste osservazioni e il 15 ottobre, quindi molto recente, licenzia anche questa seconda bozza che è all'attenzione del tavolo interistituzionale che, salvo diversa programmazione, dovrebbe in qualche modo cominciare l'esame il 2 dicembre prossimo 21 e dovrà definire anche un po' la procedura con la quale arrivare alla stesura definitiva. Questo piano strategico nazionale, pochissime parole insomma per dire fornire alcuni elementi anche di questi di contesto. Allora, il piano prende atto del deficit formativo della popolazione adulta. Prima il direttore ce la ricordava, anche in termini aggiornati, citando ricerche molto recenti, datate addirittura ottobre 2020. Quel piano recepisce, diciamo, tutte le ricerche da cui si evidenzia un preoccupante deficit formativo della nostra popolazione, della popolazione adulta. Io aggiungo sempre il dato che più mi sta a cuore, nel senso che il dato che più mi spaventa, ma a dire la verità mi spaventa ancora di più il fatto che, pur dicendolo, questo dato poi non spaventa più nessuno, insomma. Ed è un dato sempre riferito alla popolazione di cui parlava il nostro direttore, cioè tra i 25 e i 64 anni, che ha al massimo la licenza media in una misura pari a oltre 12 milioni di persone. Quindi noi abbiamo nel nostro paese la popolazione residente tra i 25 e i 64 anni che ha al massimo, quindi priva del titolo di studio secondario di secondo grado, è pari ad oltre 12 milioni di persone. Se andiamo a disarticolare questo dato, ci accorgeremo che all'interno di questo dato più di 1.800.000 sono le persone che hanno al massimo la licenza elementare. Accanto a questo dato preoccupante, chiaramente, collochiamo anche l'altro dato, quello che ci ha restituito PIAC negli anni scorsi, che si accinge adesso a restituircelo aggiornato con la prossima rilevazione,
di un 70% della nostra popolazione che, a prescindere dal titolo di studio, mostra gravi incertezze sul piano delle competenze di base, cioè ossia quelle ritenute necessarie e indispensabili per un esercizio attivo della cittadinanza. Quindi prende atto, diciamo, di questa situazione e cerca di predisporre, questo sia un fatto nuovo, diciamo, sul quale dovremmo ragionare per capirne gli effetti, le condizioni di sviluppo, le possibilità insite, quello di predisporre per la prima volta una strategia coordinata, organica e diffusa di intervento per arginare e contrastare questo deficit formativo. Il piano si articola, come adesso avrà modo forse anche di spiegarci meglio il collega del Ministero del Lavoro, in due grandi sezioni. Nella prima sezione vengono, come dire, viene operata una sorta di ricognizione anche di tutte le azioni già intraprese e già realizzate dai soggetti firmatari dell'intesa, dai soggetti che compongono il tavolo interistituzionale per l'apprendimento permanente. All'interno di questa sezione segnalo che il Ministero dell'Istruzione ha inserito l'azione che è stata in qualche modo lanciata già nel 2018 con la prima conferenza nazionale sull'apprendimento permanente, ossia il piano nazionale di garanzia della popolazione adulta, che è un piano che è stato assunto e predisposto dal Ministero dell'Istruzione, è stato recepito anche nel rapporto di implementazione dell'upskilling realizzata in collaborazione col Ministero del Lavoro. Nella sezione B invece di questo piano viene esposta in qualche modo la strategia complessiva che si intende mettere in campo. In fondo, come dire, questo piano è un quadro, una sistemazione organica, condivisa e partecipata che dovrebbe operare come una sorta di quadro di riferimento strategico per la definizione e la realizzazione delle azioni in materia di implementazione dell'apprendimento permanente di tutti i soggetti che a vario titolo esprimono una competenza e un interesse sul tema dell'apprendimento permanente. In fondo abbiamo costruito in 2 anni, sembrano molti, forse lo sono, ma in realtà poi il lavoro e le vicende hanno imposto, diciamo, una tempistica, suggerito anche una tempistica un attimo più distesa. Dicevo, questo è un lavoro che potremmo definire sicuramente come una poderosa opera di infrastrutturazione culturale del nostro paese sul tema dell'apprendimento permanente. Il nostro paese era sprovvisto di un quadro di riferimento unitario per l'implementazione dell'apprendimento permanente. Questo documento non vuole avere questa ambizione, insomma, però vuole andare verso questo orizzonte, cioè fare in modo che i soggetti che compongono il TIAP, firmatari dell'accordo, titolari a vario titolo delle competenze dirette e indirette in materia di apprendimento permanente, hanno costruito per sostenere, favorire lo sviluppo dell'apprendimento permanente come diritto della persona, che non sta a medirlo, meglio di me i relatori che seguono lo diranno e lo dimostreranno, rappresenta sicuramente un elemento di innovazione all'interno dei diritti di nuova generazione che riguardano il nostro paese. Io mi fermo qui, spero di essere stato nei 5 minuti, chiaramente se abbiamo tempo facciamo anche un secondo tavolo, un secondo giro, in modo da reagire alle varie osservazioni che ci provengono dagli altri interventi. Vi ringrazio dell'ascolto, do subito la parola al collega, al dottor Pietro Tagliatesta, che ringrazio e colgo l'occasione per farlo pubblicamente perché per il sapiente lavoro che ha svolto sia nel coordinamento del gruppo redazionale, sia all'interno del tavolo interistituzionale, e anche per la pazienza sagace e competente di cui ha dato prova. Ti ringrazio pubblicamente e ti do la parola, Pietro. Sì, buongiorno a tutti, grazie per le belle parole Sebastiano, ma io volevo ringraziare innanzitutto, prima di tutto, gli organizzatori, perché nonostante tutta la situazione, diciamo, molto molto difficile, hanno comunque voluto assicurare un evento come quello di Job Oriente, che ormai è diventato, diciamo, un evento chiave annuale per tutto quello che è il mondo dell'istruzione e della formazione professionale. Ma io ringrazio anche il Ministero dell'Istruzione, con il quale abbiamo anche
ormai avviato una collaborazione molto molto importante, sinergica su tante cose riguardanti questo diritto all'apprendimento permanente che, come dicevi te, della legge 91 è uno spartiacque, è un diritto a cui vogliamo dare gambe. E naturalmente ringrazio le regioni con le quali abbiamo anche una collaborazione che è stata veramente un ruolo fondamentale per la stesura delle linee guida all'interno del gruppo di lavoro. Passo subito, cerco veramente di darvi un'informativa rapidissima sul piano che comunque ha avuto una lunga gestazione, un lungo perfezionamento. E allora vi cerco di condividere con voi delle slide proprio per cercare di dare qualche contenuto. Ecco qua, un attimo che... Allora... Perfetto. Come anticipava Sebastian, in due sezioni nel quale nella prima sezione fondamentalmente vengono ricompresi contenuti riguardanti la contestualizzazione degli interventi da valorizzare e di quelli proposti. Quindi si ricostituisce quello che è il quadro normativo e programmatico nel quale poi dopo si intervengono le direttrici di intervento e le relative azioni che invece vediamo nella sezione B. Quindi nella sezione B del piano sono indicate appunto le direttrici e gli obiettivi e anche le declinazioni delle tre direttrici che vogliamo fare, che noi abbiamo declinato in azioni essenziali e in azioni opzionali, ma su questo naturalmente interveniamo, dico qualcosa dopo. Per quanto riguarda, allora ecco qua, anche la dottoressa Palumbo ha dato un quadro un po' della situazione non certo, diciamo, positiva del contesto generale, nel senso che l'Italia si pone con circa 13 milioni di adulti con basso livello di istruzione in una posizione sicuramente di retroguardia, tant'è che concentra circa il 20% della popolazione adulta con un basso livello di istruzione. E a questi, quindi siamo oltre i 13 milioni, ma a questi naturalmente vanno sommati anche coloro che pur avendo per esempio dei titoli di studi medio-alti, comunque hanno invece delle competenze, soprattutto in materia digitale, ma anche di alfabetizzazione e di calcolo, che non sono adeguate, oppure coloro che a causa di una occupazione più bassa rispetto a quelli che sono i titoli di studio, sono destinati ad una obsolescenza delle competenze. Quindi non è soltanto, diciamo, anche coloro che hanno titoli di studio, naturalmente la situazione dei titoli di studio, come diceva dottor Sebastian, è preoccupante, ma a questo si somma anche coloro che pur avendo dei titoli di studio medio-alti, tuttavia hanno competenze che certe volte incidono su quello che è il mantenimento della loro occupazione, proprio perché non riescono a stare al passo con un mercato del lavoro sempre più sfidante e sempre più dinamico. Per quanto... Allora, ecco tanto una slide che vi dice brevemente, vi dà una fotografia come il 27, per esempio, sulle competenze linguistiche, il 27,7% degli adulti raggiunge il primo livello o l'inferiore, mentre invece la media è del 19%. Competenze logico-matematiche, vedete qua che il gap con quella che è la media europea è notevole, e anche le competenze digitali di base abbiamo un grosso divario, in quanto in Italia il 57% degli adulti non ha competenze digitali, mentre invece la media europea è del 31%. Quindi qui vedete che il gap è veramente, veramente ampio. I lavoratori, come dicevo, i lavoratori con competenze di livello inferiore sono naturalmente maggiormente a rischio, ma anche le persone
qualificate sperimentano un maggior grado di obsolescenza di quelle delle loro competenze se non le utilizzano, se non hanno la possibilità di aggiornarle, se non hanno la possibilità di manutenzione. La sezione A c'è poi c'è questo contesto, diciamo, di analisi statistica al quale succede poi un contesto normativo, quindi il quadro normativo comunitario con l'importantissima raccomandazione del Consiglio del dicembre del 2016 sui percorsi di miglioramento del livello delle competenze e nuove opportunità degli adulti, che aveva individuato 3 strategie, ovvero sia la prima era la possibilità di accedere a un processo di valutazione per individuare le competenze possedute. La seconda fase era sulla scorta appunto di questo processo di VC, di individuazione, validazione e certificazione delle competenze, una proposta formativa che fosse personalizzata, nonché naturalmente la terza fase è una attestazione, una certificazione di quelle che erano le competenze acquisite. Ecco, su questo devo dire che abbiamo fatto grossi passi avanti, come anticipava il dottor Amelio. Noi abbiamo in conferenza unificata del 5 novembre sono state dettate le linee guida per il sistema nazionale di certificazione delle competenze, che permette esattamente questi tre step. Quindi un percorso permette a tutti quelli che sono gli adulti un percorso di individuazione di quelle che sono le competenze acquisite in contesti non formali ed informali, un percorso di individuazione, di validazione e anche di certificazione ai fini di una spendibilità nel mercato del lavoro, sia in ingresso sia anche, diciamo, a livello di mobilità e di manutenzione delle competenze. Ecco, queste sono proprio, diciamo, recentissime questi aggiornamenti, nel senso che c'è la Skills Agenda, l'agenda europea all'interno della normativa comunitaria, l'agenda europea per le competenze, che è un piano quinquennale per aiutare le persone e le imprese a sviluppare competenze, la dichiarazione di Osbrook, che proprio in questi giorni diciamo, i ministri di tutta Europa stanno firmando. C'è una cerimonia di questa dichiarazione. È un po' una dichiarazione di intenti da parte di tutti gli stati su quella che è la formazione professionale, e c'è la proposta di raccomandazione del 1° luglio relativa all'istruzione e formazione professionale, dove vengono raccolti tutti quelli che sono gli orientamenti che da qua per il futuro tutti gli stati membri dovranno perseguire per l'implementazione della VET, cioè dell'istruzione e della formazione professionale. Ed è una proposta di raccomandazione che adesso è in procedura scritta di approvazione. Quindi penso che a brevissimo sarà ufficiale. Poi vengono citati anche tutto quello che è il recovery assistance, cioè tutto quello che è il piano economico che si sta attuando, naturalmente il recovery fund, ma anche il Fondo Sociale Europeo Plus, nonché anche gli altri fondi tipo il Just Transition Fund. Per quanto riguarda poi invece accanto al quadro normativo europeo c'è il quadro normativo nazionale. Qui vedete declinate tutte quelle che sono le principali norme, ovvero sia il 1313, il 30 giugno 2015, il decreto interministeriale dell'8 gennaio. Queste sono tutte tappe che sono state finalizzate a dare concretezza a quello che è il diritto dell'apprendimento permanente. E infine, come vi dicevo prima, c'è le linee guida per l'interoperabilità degli enti pubblici titolari del Sistema Nazionale di Certificazione delle Competenze, che è stato approvato e che sarà adottato a breve alle firma dei ministri. Le azioni, nella sezione A vi sono le azioni che sono state proposte dalle varie soggetti del tavolo interistituzionale per l'apprendimento permanente, che sono all'interno della Presidenza del Consiglio. Qui naturalmente io lascio, però il Ministero dell'Istruzione già ha introdotto alcuni suoi, ma lascio anche a coloro che verranno parli. Piano strategico nazionale sono principalmente 3 i principi guida,
ovvero sia una università delle policy, selettività degli aiuti e centralità della persona, cioè quindi il piano punta alla costruzione progressiva di un sistema stabile e che possa essere diciamo, accessibile a tutti quanti. Questo, diciamo, la centralità della persona è ormai la modalità di lavoro, nel senso che mettere all'accento la persona con i suoi apprendimenti, costruendo un vero e proprio percorso alla persona. L'altro principio è la sussidiarietà della governance, concentrazione delle risorse. Gli interventi, perché sussidiarietà della governance? Perché noi sappiamo benissimo che è una governance complessa, quella nostra, stratificata, e la redazione del piano ne è un esempio, nel senso che ci sono tutte le varie voci che a vario titolo sono gli attori diciamo di tutte della materia, e naturalmente una concentrazione delle risorse, perché all'interno del piano si è voluto focalizzare l'intervento, per esempio, sugli adulti proprio in un'ottica di efficacia e efficienza delle risorse. Gradualità, progressività e incrementalità nello sviluppo dei sistemi e dei servizi, nel senso che, come diceva prima il dottore Amelio, non ci siamo inventati nulla, ma abbiamo cercato di mettere a sistema tutte quelle che sono le norme, la stratificazione delle norme, anche le azioni. Siamo partiti anche dalle azioni già in essere, per cercare di dare una sistemazione e anche un piano che fosse anche strategico e che potesse anche intercettare quelle che sono le azioni che possono essere fatte nel futuro. Noi abbiamo questo piano, un piano triennale, che ha anche l'ambizione, diciamo, di intercettare un po' le risorse comunitarie che sono adesso. Speriamo che a breve verrà approvato il quadro finanziario pluriennale, che saranno quindi erogate all'interno dei diversi fondi. Qui vedete gli obiettivi del piano: naturalmente favorire il rientro degli adulti nei percorsi di istruzione, favorire la partecipazione degli adulti a corsi finalizzati allo sviluppo e al potenziamento delle competenze di base, promuovere accordi territoriali. A quelle che sono state le azioni di intervento che sono state che noi abbiamo cercato di declinare. Ora, ecco, specifico che questa è ancora una bozza, nel senso che dovrà essere discusso proprio ancora il 2 dicembre all'interno del TIAP, quindi queste sono delle proposte che però possiamo ritenere già, diciamo, in avanzato stato di definizione. E poi dovranno essere approvate dal TIAP e portate anche, per esempio, a un confronto con le parti sociali. Quindi noi abbiamo individuato 3 direttrici di intervento. La prima è intercettare e orientare gli individui. La finalità è quella di potenziare i servizi esistenti, migliorandone l'attrattività e l'efficacia, e attivare nuove forme di intervento, qualificare e riqualificare il capitale umano, e infine intermediare e sincronizzare domande e offerte di competenze. All'interno di queste 3 direttrici abbiamo definito quelle che sono le azioni essenziali e quelle che sono le azioni, diciamo, essenziali, che sono quelle che i soggetti diciamo si obbligano diciamo, a fare, oppure pongono tutte quelle che sono le loro possibilità per attuare. Le azioni opzionali invece sono quelle che identificano delle azioni complementari integrative da poter mettere in campo nell'ambito dei rispettivi ambiti di programmazione per arrivare a quelli che sono gli obiettivi che ci siamo prefissati. Qui vedete, allora, la direttrice prima, la direttrice 1, intercettare e orientare gli individui. L'azione essenziale è una promozione di accordi territoriali dei servizi di istruzione, formazione e lavoro per l'intercettazione della popolazione adulta. Cosa vuol dire? Vuol dire che vogliamo dare un'accoglienza alle persone, che hanno bisogno di essere. L'ambizione è quella di poter dare a chiunque, a tutti quanti quelli che sono gli adulti, un orientamento rispetto a quelle che sono diciamo, le possibilità offerte agli adulti, e quindi questo si potrà fare tramite degli accordi che naturalmente dovranno essere fatti tra tutti quelli che sono i vari attori, quindi naturalmente dalle amministrazioni centrali, a livello dalle regioni, dall'ANCI, dall'UPI, quindi diciamo una possibilità da parte di tutti quanti, delle persone, di poter accedere a un servizio.
anche di prossimità, per questo naturalmente anche diciamo per esempio presso i comuni di residenza. Questo necessiterà una modellizzazione dei servizi, che è appunto l'altra azione essenziale, quindi il TIAP darà diciamo, un mandato a dei gruppi per poter definire dei modelli in maniera da poter avere su tutto quello che è il territorio nazionale, diciamo, delle modalità di accoglienza univoche. Le azioni opzionali, qui vedete appunto soprattutto passano per una formazione degli operatori che naturalmente intercetti dei servizi di accoglienza e di orientamento. Passerei all'altra essenziale, alla direttrice 2, qualificare e riqualificare il capitale umano. Qui naturalmente partiamo da una linea di interventi rispetto, già c'è un'offerta educativa e formativa disponibile e robusta, però è necessario riuscire ad estendere ulteriormente i fattori di personalizzazione degli apprendimenti. Per cui, ecco qui vedete esattamente tutti i percorsi che noi vogliamo cercare di potenziare, soprattutto per quanto riguarda per esempio le competenze chiave e quelle trasversali. Quindi percorsi, qui vedete esattamente quelli che noi intendiamo sviluppare. L'ultima direttrice, non sto andando oltre i miei tempi in maniera, ecco, l'ultima è l'azione essenziale e servizi finalizzati alla valorizzazione e alla portabilità delle competenze. Qui, come vi dicevo, ha un fondamentale ruolo il sistema di VC, il sistema di individuazione, validazione e certificazione delle competenze, per cui ci sarà anche seguendo quelle che è già diciamo un adempimento degli enti titolari, cioè quindi di coloro che sono individuati a rilasciare attestati di validazione e di certificazione delle competenze. All'interno appunto di queste competenze ci sarà la possibilità da parte di questi enti titolari di poter sviluppare, di poter quindi certificare le competenze acquisite in ambienti in contesti non formali ed informali ai fini della spendibilità all'interno del mercato del lavoro, ma anche in percorsi, per esempio, anche di formazione. Quindi io ecco, spero di essere stato chiaro, non era semplicissimo, diciamo, riassumere in pochissimo tempo un piano abbastanza, diciamo, articolato, quindi spero di essere stato quantomeno indicativo Sebastian, ti passo la parola e sono disponibile a qualsiasi altra. Grazie Pietro, grazie soprattutto per essere stato capace di rappresentare nei minuti pochi, devo dire, che ti erano stati riservati, un lavoro lungo e articolato, dicevamo, di 2 anni. Sono state informazioni e sono informazioni del tutto interessanti. Io provo, a beneficio dei relatori, anche a riassumere alcuni punti prima di dare la parola, nel senso che nel tuo intervento abbiamo appreso, insomma, come il piano, questa bozza di documento sia stato costruito. Sono stati indicati degli elementi di contesto. Qui segnalo il fatto che anche in questo documento viene ripreso il tema del deficit formativo come il tema da cui ripartire e a cui dare in qualche modo risposta. Hai poi indicato dei principi guida. Mi piace ricordare e mettere nel quaderno degli appunti di oggi il tema tra i principi guida che tu hai segnalato, ossia che questo piano ha, tra virgolette, l'ambizione di valorizzare assolutamente le iniziative che sono state già programmate, che si stanno realizzando, che saranno realizzate dai soggetti, rilanciandole però all'interno di un quadro comune di riferimento e di una strategia partecipata e diffusa che vede tutti gli attori protagonisti. Interessante anche questo passaggio sugli obiettivi,
del piano, li voglio ricordare e riportare alla nostra memoria, insomma obiettivi anche questi puntuali. Mi sembra, se non ricordo male, che tu ne hai indicati 3. Il primo è quello di favorire il rientro degli adulti nei percorsi di istruzione finalizzati ad innalzare le qualificazioni, il secondo è quello invece di favorire la partecipazione degli adulti a corsi finalizzati allo sviluppo e al potenziamento delle competenze di base, con particolare riferimento a quelle linguistiche e digitali, e il terzo obiettivo è quello di promuovere degli accordi territoriali. Infine hai fatto un passaggio sulle direttrici, anche in questo passaggio mi sembra che si possono mettere nel quaderno degli appunti 2 passaggi importanti, che sono da un lato quello di favorire, potenziare, consolidare accordi tra i soggetti, quindi consolidare quegli accordi laddove sono stati costituiti e promuoverne invece in quelle aree del paese dove questi accordi non sono ancora implementati, consolidati e stabilizzati, e soprattutto l'altro punto che ci richiamavi come grande novità è quello di assicurare in qualche modo l'implementazione all'interno dei vari territori, dei vari soggetti e di questo piano del sistema nazionale di certificazione delle competenze dell'IVC. Io adesso passerei la parola a Tomai, anche lei persona nota al grande pubblico, nota agli addetti ai lavori, e componente del tavolo interistituzionale dell'apprendimento permanente. Io segnalo sempre questo organismo perché mi sembra che anche questo organismo sia una delle novità introdotte dalla legge 92, a dire il vero dall'accordo in conferenza unificata del dicembre del 12, che costituisce un luogo di confronto tra i soggetti, assolutamente necessario e utile per condividere strategie partecipate e condivise. Nell'ambito del TIAP, del tavolo interistituzionale sull'apprendimento permanente, la dottoressa Tomai è stata individuata e designata come componente del gruppo redazionale della bozza, quindi anche lei è persona informata dei fatti. Do immediatamente la parola alla dottoressa Tomai per conoscere i fatti di cui è informata, ma soprattutto per avere qualche sua osservazione, qualche suo stimolo alla discussione. Grazie dottoressa Tomai, a lei la parola. Grazie, buongiorno, ringrazio per l'invito e per l'organizzazione. Cercherò di essere breve perché so che non abbiamo tantissimo tempo a disposizione. Comunque sono facilitata dal fatto che questa proposta di piano è stata già illustrata nelle sue caratteristiche generali e quindi questo mi consente di fare alcune considerazioni in forma di commento e dare alcuni spunti per quanto riguarda il punto di vista delle regioni e delle province autonome che hanno collaborato dall'inizio, come è stato detto, un po' a tutte le fasi. Allora, intanto mi sembra opportuno sottolineare che questa proposta di piano ha una valenza strategica, ma forse la novità più importante e più interessante è che ha anche un taglio molto operativo. Si è deciso quindi a partire da una lettura di contesto sia normativo che socio-economico che dei sistemi di apprendimento di focalizzare l'attenzione su alcune azioni molto precise e concrete da mettere in campo in un arco temporale definito. E poi l'altro aspetto di novità che mi piace sottolineare è che non è che si tratti di azioni particolarmente nuove o mai sentite o che non hanno già trovato spazio in documenti programmatici e anche attuativi. Però qui l'ambizione è di farle insieme. Insieme significa, con ciascuno nel suo ruolo, ovviamente nel suo specifico, però insieme significa coordinati veramente anche a livello attuativo, nei modi, nei metodi e nei tempi. E questa credo che sia un'assoluta novità e sarà la sfida e l'impegno principale.
Quindi in questo senso anche il concetto di rete e anzi di reti al plurale, perché sono diverse le sfide che vanno messe in atto, si riempie di significato. Quindi quelle reti che sono previste sin dall'inizio non sono più diciamo, un bene in sé, ma uno strumento utile, un mezzo per arrivare a un fine e raggiungere dei risultati che sono quelli che sono stati illustrati. È giusto e importante evidenziare che le azioni previste in questo piano, sia essenziali sia esse opzionali, non sono le uniche che si devono e si possono mettere in campo, però sono quelle sulle quali ci si è impegnati ad agire in maniera coordinata, integrata e soprattutto sincronizzata. E anche se diciamo da un punto di vista redazionale sono presentate in maniera diciamo staccata le une dalle altre e in qualche maniera incasellate, strutturate un po' in quell'impianto che è stato presentato dal dottor Tagliatesta, però è importante dire, sarà veramente tutto molto più chiaro quando questo piano vedrà la luce e potrà essere letto e scritto molto bene. Lo posso dire perché l'hanno scritto essenzialmente altri, quindi non sto auto-incensando il sistema delle regioni, però chiarisce un punto che tutte queste azioni si rafforzano mutuamente e fanno parte, sono come tessere di uno stesso mosaico, non sono separate e si alimentano le une con le altre, per cui tanto più miglioriamo la preparazione degli operatori o aumentiamo le competenze delle persone, tanto più queste saranno in grado di intercettare le opportunità, tanto meglio saranno anche in grado gli operatori di dare risposte e di dare una vera e utile accoglienza. Poi sulle azioni opzionali voglio solo dire che sono in realtà azioni che molti mettono già in campo. Io adesso vedo che ho visto un messaggio per cui dobbiamo andare molto rapidamente e quindi posso solo fare dei flash sulle azioni che sono state individuate. Quella di prima accoglienza e orientamento secondo me è cruciale perché è proprio vero che le persone diciamo più in difficoltà hanno anche bisogno di essere loro intercettate, per loro non è sempre chiaro capire dove rivolgersi, a chi essere indirizzati e come esserlo. Sull'aumento delle competenze, c'è un'azione importante sulle competenze digitali, linguistiche e di alfabetizzazione finanziaria. Sarebbe importantissimo se riuscissimo a fare dei bandi di formazione sincronizzate fra tutti gli attori. Io avrei altre cose da dire, ma capisco che il tempo stringe, quindi sono disponibile per altre occasioni, ci saranno sicuramente altre occasioni. Nel frattempo confermo l'impegno, l'interesse e la volontà di attivazione delle regioni su questo argomento. Grazie. Dottoressa Tomei, la ringrazio. Velocissimamente avevo dimenticato di dire insomma, che la dottoressa Tomei è dirigente presso la Regione Lazio. Portiamo a casa dal suo intervento queste 3 novità che ci ha sottolineato: la dimensione operativa del piano, il fatto che il piano preveda azioni che di per sé non sono nuove, ma nuovo è il fatto di impegnarsi insieme a realizzarla, e la terza novità riguarda in qualche modo il carattere di organicità di queste azioni. Ho riassunto male, ma a beneficio di quanti ci ascoltano, do subito la parola adesso alla dottoressa Nicoletti in rappresentanza dell'ANCI. Chiedo alla regia di concederci i minuti necessari per concludere questo intervento e affidare poi le conclusioni al direttore Palumbo. La dottoressa Nicoletti, anche lei nota al grande pubblico, io ho l'onore e il piacere di conoscerla e di lavorare con lei da tantissimi anni. Ricordo i primissimi incontri al Ministero quando dovevamo definire le linee guida CPIA, stiamo parlando degli anni 2004-2005, quindi do immediatamente la parola alla dottoressa Nicoletti, chiedendo in ginocchio alla regia di comunque concedere l'intervento conclusivo al direttore Palumbo.
Ma da quello che ci scrive la regia credo che siamo già fuori tempo e quindi proprio non penso che in questo momento stiamo parlando tra di noi. Comunque ringrazio in ogni caso l'organizzazione di questo confronto e soprattutto di aver voluto anche quest'anno mettere in piedi Job Orienta nonostante le difficoltà dovute al periodo particolare che stiamo vivendo. Molto brevemente, proprio per punti, questo piano, come già accennava la dottoressa Tomai, ha questo grande pregio, secondo me, che mette insieme politiche educative e formative, politiche economiche e politiche sociali, perché quando si prende in carico un adulto, si prende in carico una persona che ha diverse difficoltà, non soltanto quella di acquisire un titolo di studio, ma generalmente anche un problema di riorganizzare la propria vita o perché ha perso un lavoro o perché si deve aggiornare per nuove competenze che gli richiede il mercato del lavoro. Quindi questo piano ha questa ambizione di mettere insieme diversi aspetti e diverse politiche, come diceva anche ripeto, la dottoressa Tomai, per cercare di portare a buon fine una formazione che veda poi veramente un cambiamento, una ricollocazione delle persone adulte che hanno bisogno di questo fondamentalmente. Dicevo, lo diceva anche la dottoressa Palumbo, se questo è vero in generale, in questo momento con la crisi che c'è, con la crisi che andremo a vivere per i prossimi anni determinate da questa terribile pandemia, questo è tanto più necessario. Quindi io mi auguro che quello che sta scritto nel piano non diventino, finalmente trovi una concretizzazione dopo tanti anni di lavoro, di accordi, di protocolli che si sono succeduti, finalmente si possa arrivare a concepire dei percorsi formativi che tengano in conto di tutti questi aspetti. In particolare per quanto riguarda i comuni, noi oggi assistiamo a un aumento spaventoso di persone che si recano ai nostri servizi sociali per chiedere aiuti, per chiedere bonus, per chiedere un'infinità di cose che non vi sto a dire e che vi potete immaginare. Quindi a queste persone che noi intercettiamo quotidianamente, se questi accordi territoriali finalmente vedranno luce, ma vedranno luce territorialmente, appunto nei piccoli territori, perché una rete non deve essere regionale o metropolitana, ci deve essere la capacità proprio di intercettare nel piccolo, nel territorio anche circoscritto queste esigenze per poter dare una risposta, però mettendole in collegamento con quelle che sono le politiche economiche invece che possono essere portate avanti in un territorio molto più ampio, penso alle città metropolitane, i comuni diciamo visti in un territorio anche più ampio come quello regionale, insomma. Quindi noi da questo punto di vista ci siamo sempre stati e speriamo che questo possa avvenire in poco tempo, cioè dall'approvazione del piano speriamo che non passi troppo tempo per vedere poi la realizzazione e soprattutto la possibilità di usufruire anche di finanziamenti che vadano a supportare tutte queste azioni, perché nel piano ovviamente, come è bene dirlo, che si sappia, non sono previsti finanziamenti specifici, si fa riferimento poi a tutti quei finanziamenti europei, nazionali o quelli che verranno nei vari bilanci per poter dare concretezza a tutte le azioni.